In sinistra 3, per destra 3 più, per sinistra vai 50, sinistra 3, 100, destra 4, per sinistra 4 meno, 30, destra via lunga, al muro, diventa 3 lunga, chiude, al muro, diventa 3 lunga, chiude In sinistra 3, per destra 3 più, per sinistra vai 50, sinistra 3, sinistra 3, 30, destra 3 più, per sinistra vai Ripeto, destra 3 più, per sinistra vai, per destra 3 più lunga, per destra, per sinistra 3 meno Per destra, per sinistra 3 meno, per destra vai, per sinistra 4, 10, attenzione, destra 3 più lunga, 20 Destra 3 più, per sinistra 3 meno, ripeto, destra 3 più, per sinistra 3 meno, per destra 3 meno, 20 Destra 3 più, vai, apre, 150, attenzione, destra 3, attenzione, destra 3, per sinistra 3 più lunga, 50 Per sinistra 3 più lunga, 50, destra 3, per sinistra 3, ripeto, destra 3, per sinistra 3, per destra Per sinistra 3 più lunga, apre, 80, sinistra 4, per destra 3, in sinistra 3, in sinistra 3 più, in sinistra 3, in destra 3 più, 50 destra 3 30, destra 3 più, per sinistra 3 meno lunga, per sinistra 3 meno lunga 30, destra 3 più vai, destra 3 più fai 50, sinistra vai 50, sinistra vai 50, attenzione, destra 3 meno chiude, per sinistra 2, per destra 3, per sinistra 2, per destra 3, per sinistra destra 3, per sinistra destra 3, per sinistra vai, per destra 3 lunga lunga chiude, lunga lunga chiude, eh, sinistra 3, per sinistra 3, 30, per sinistra 3, 30, destra 3 meno, per sinistra 3 meno, per destra 3 più vai, 40, destra 3 per sinistra, sinistra 3 per destra 2, sinistra 3, per destra 2, per sinistra 3 più lunga, per sinistra 3 più lunga, per destra 3, per attenzione, sinistra 2 meno, su ponte, per destra 3 più, per destra 3 più, per sinistra, per destra 3, per sinistra 3, per sinistra 3, per sinistra, destra 3, destra 3, per sinistra 3, per destra 3, per sinistra vai, per destra 3 chiude lunga, destra 3 chiude lunga, in sinistra 3, per destra 3 più, per sinistra 3 più lunga, per destra 3 più, per sinistra, per destra 3 meno, lunga lunga, destra 3 meno, lunga lunga, attenzione, sinistra 2 meno, gira lunga e chiude, sinistra 2 meno, gira lunga e chiude, 10, destra 3 più apre, 80, Per destra 3, lunga, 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 per destra 3, lunga, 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 per destra 3, lunga, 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 lung 20, destra, per sinistra 3 più, per destra 3, per sinistra 2 chiude, sinistra 2 chiude, per destra 3 più apre, 50, dosso, attenzione, 80, sinistra via vai, 80, dosso in attenzione, destra 3 più, 30, sinistra via lunga, destra 3 più lunga apre, 80, sinistra 4 vai, 100, al palo destra vai, per sinistra vai, per destra lunga, per sinistra 3 per destra, sinistra 3 per destra, per sinistra 3 più apre, 50, sinistra 3 in destra via, destra 3 più vai, 50, destra 3 meno vai, 30, destra 3 più, per sinistra 4, per destra 3 più lunga, per sinistra 3 più, per sinistra 3 più, per destra 3, per sinistra 3 più, Sinistra 3 più, per destra, per sinistra 2 Sinistra 3 più, per destra, per sinistra 2, in destra 2 Sinistra 2, in destra 2 20, destra per sinistra, vai, 30 Attenzione, destra 3 meno lunga, gira Per sinistra, per destra Per sinistra, per destra, per sinistra 3 meno, gira lunga 20, sinistra, vai, 20, sinistra, vai Per destra 3, per sinistra 3, per destra 3 meno lunga Per sinistra 3, per destra 3 meno lunga Per sinistra 3 più, per destra 3 più lunga Per sinistra 3 meno, chiude 2 e gira Sinistra 3 meno, chiude 2 e gira destra destra per sinistra per destra 3 più per sinistra per destra 3 più 30 destra 3 più 30 destra 3 per sinistra 3 più lunga per destra vai 100 a vista al tetto attenzione destra 3 per sinistra 2 per destra 3 più apre 20 sinistra 3 più per destra 2 chiude per sinistra 2 lunga gira e chiude sinistra 2 lunga gira e chiude destra 3 più apre 30 destra vai 50 al palo attenzione destra 3 meno lunga chiude al palo attenzione destra 3 meno lunga chiude hai fatto? siamo bucati non lo so destra vai 50 siamo bucati destra per sinistra 3 per sinistra 3 più per sinistra 3 più per destra per sinistra 3 per sinistra vai per carcere per carcere la gomma per forza per carcere la gomma chiusi a fare il conto può formare sinistra 3 meno lunga lunga vai 30 no, son bucati come fa a carcere la gomma qua? 100 sinistra 3 meno lunga vai te ne esci dallo stretto sinistra 3 meno lunga vai 80 destri vai sinistra vai 80 a vista attenzione destra 3 100 a vista al muretto destra 3 più al muretto destra 3 più per sinistra vai per destra 3 per sinistra 3 per destra 3 più lunga chiude per sinistra 3 più lunga chiude per destra 3 meno lunga chiude 2 lunga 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 chiude 2 lunga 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 Per sinistra 3 più più Sinistra 3 più lunga lunga Apre vai Ma come fai? Dimmo tu andando di fermi Cioè come fai? Da strada 3 più Per sinistra 4 Per attenzione da strada 3 meno lunga Gira chiude Ma hai detto pure da non c'è camminare che si rompe l'intercool Si capite E c'è fuori che blocciamo la prova Sinistra 3 meno 20 E' così però E' così E' bene che devi spegnere Sinistra 3 più Sinistra 2 gira chiude Per destra 3 più Destra 3 per sinistra 3 Per destra 3 più apri Lo mo' hai una gomma fredda Nanti C'hai una gomma fredda avanti Mi ti ha attaccato tu Piede Sono due chiude in destra 4 Ce l'hai staccato Ce l'hai staccato C'hai del foro staccato Vai Sinistra per destra Per destra 3 più aprile Per destra 3 più aprile Ti ha caduto l'interfono a ti A ti ti ha caduto l'interfono Ti ci sei messo in cima a questa Grazie a tutti